5 aneddoti di categoria E ed F, un bellissimo sottoclù, Matriz Azzurra, Omnia Bro, New York FKS, Onda Nomala FI, Oderzo, Orazio in prima fila, Iari e Onda Road Again in seconda, partiti in questo momento di galoppo il numero 2 di Omnia Bro, lo scatto di Onda Nomala FI che va cavallo numero 2, Omnia Bro è squalificato. partito pianissimo, Matriz di Azzurra, New York FKS è andato secondo in corda a precedere Onda Road Again che è venuto bene dalla seconda linea, situazione in 15-4, in quarta posizione Oderzo, poi ancora Iari, duello che si giocherà in punta di parziali, Onda Nomala e Robertino Giolato che provano a risparmiare qualcosa. New York FKS è andato bene secondo, ma adesso da lì dovrà o costruire o subire. 15-4 la frazione. È molto animato l'allievo di Pistone che ha quasi tamponato quella di Giorato. Ovviamente non che Peppe non se ne fosse accorto, ma è difficile regolarlo. 15-3 di frazione. Andatura che non manca, ben servito dal ritmo anche Onda Road Again che è andato terzo in corda dalla seconda fila scavalcando subito Orazio. Nessuno però, come vedete, fa la prima mossa, anche perché c'è 14-9 di paletto per passare davanti alle tribune. Poi sembra andare di fuori quello di Chiaranardo, guadagna qualcosa per varchi Iari, ma fanno un po' anche di mosse e contromosse, perché il tema della corsa è questo: Onda Nomala FI a piazzare parziali pesantissimi, 14-7 vuol dire fare 29-4 di intermedio per arrivare al chilometro. Adesso viene via con maggior decisione Onda Road Again. New York abbozza, rimane lì e forse va a spostare adesso in anticipo su quello di Chiaranardo. Un altro 14-8 da parte di Onda Nomala FI, che è davvero un pozzo di generosità. La linea di Giorato è ancora in vantaggio a 300 alla fine, il gruppo si fa compatto alle sue spalle, è andato per varchi Iari, è andato di fuori Oderzo, addirittura arrivo dopo una frazione in 15 spaccato e 800 metri assolutamente sotto al minuto. L'attacco deciso perché Onda Nomala è stanca di Onda Road Again, nel finale viene anche New York FKS e sul traguardo forse Oderzo appariglia la battistrada che ha flettuto nell'ultimissimo tratto. 1:15.2 la media del vincitore al chilometro. Onda Road Again con Chiaranardo che lo ha presentato sferrato dietro e che